Questo è un servizio offerto dal maestro Cleo. Oroscopo della settimana dal 16 al 22 marzo 2020. Ariete. Amore, questa settimana sarà l'ideale per sviluppare una storia d'amore e magari per consolidarla. Sarete amati e ricambierete con trasporto. Metterete grande passione anche nelle amicizie e nei rapporti con gli altri. Per i cuori solitari si apre un periodo positivo, gli incontri saranno tantissimi e la maggior parte di essi sarà fortunata. Lavoro. In ambito professionale ci sarà invece poco ottimismo, ci saranno delle difficoltà anche pesanti e sarete nervosi. Non avrete molte energie su cui contare, ma un pizzico di fortuna potrà aiutarvi a fronteggiare al meglio ogni situazione. Toro. Amore, le storie giunte al capolinea verranno finalmente archiviate. Non perdete tempo in situazioni poco favorevoli, piuttosto dedicatevi a portare avanti cosa vi rende felici. Evitate anche le persone negative che vi mettono ansia e vi fanno sprofondare nell'angoscia. Fine settimana sereno per tutti, sia per le coppie che per i single. Lavoro. La settimana potrebbe annunciare delle belle sorprese sul lavoro e anche se l'umore non sarà dei migliori in tante occasioni potrete trarne vantaggio. Il vostro impegno sarà al massimo e questo vi verrà riconosciuto anche con delle piacevoli gratificazioni. Gemelli. Amore, il transito di Mercurio in posizione dissonante vi renderà insofferenti e polemici. Qualcuno scoprirà un inganno da parte di una persona amica. Chi aveva in programma un viaggio o uno spostamento breve dovrà rimandarlo. I single avranno ottime possibilità di fare amicizie e di trovare l'anima gemella, mentre all'interno delle coppie a prevalere sarà la razionalità. Lavoro. Sarete determinati e affronterete degli incarichi piuttosto complessi senza nessuna difficoltà. Ciò farà aumentare la vostra autostima e rispetto da parte dei colleghi. Se state cercando un lavoro potrebbe arrivare qualche proposta molto interessante, chi invece ce l'ha già potrebbe ricevere una buona notizia. Cancro. Amore, questa settimana avrete la tranquillità a portata di mano, anche grazie ad alcuni chiarimenti con il partner che faranno ben sperare su un eventuale passo avanti. Sentirete tutto l'affetto della persona amata e trascorrerete più tempo insieme. Vi sentirete indubbiamente più positivi. I cuori solitari faranno bellissimi incontri. Lavoro. Sul lavoro non vi sentirete così stanchi ed affannati come siete stati finora. Avrete maggiore affinità anche con i colleghi, tanto che potrebbero nascere delle amicizie durature. Tutto questo vi metterà di ottimo umore. Attenzione alle finanze, potrebbe verificarsi una spesa non programmata. Leone. Amore, in ambito sentimentale ci saranno dei cambiamenti da fare ma saprete gestire bene il tutto. La luna sarà nel vostro segno, ma dovrete essere voi a prendere le giuste iniziative. Tra venerdì e sabato potrete godere di 2 giornate fortunate. I single potranno fare incontri interessanti e una bella amicizia potrebbe trasformarsi in qualcosa di più. Lavoro. I tanti progetti che avete ideato purtroppo non troveranno basi solide per cominciare a concretizzarsi. Dovreste essere meno pessimisti e provare ad agire, anche se dovrete attendere il momento propizio per qualche presupposto essenziale. Alcune questioni richiederanno molta attenzione e vi terranno particolarmente impegnati nell'organizzazione quotidiana. Vergine. Amore, purtroppo in campo amoroso i litigi prevalgono sulla passione. Tuttavia, voi non farete molto per sbloccare questa situazione e vi lascerete trasportare dall'ira e dalla vostra testardaggine. Giove a favore vi aiuterà a superare ogni ostacolo e a mantenere la calma. I single saranno alle prese con alcune nuove conoscenze. Lavoro. Questa settimana vi concentrerete sull'aspetto lavorativo e sulle energie da sfruttare in vista di un affare particolarmente redditizio. Anche se non mancherà qualche difficoltà, soprattutto a causa di Mercurio dissonante, tutto andrà bene. Se avete un'attività lavorativa in proprio otterrete degli ottimi profitti. Bilancia. Amore, questa settimana discuterete un po' con il partner di ciò che desiderate, di come vi sentite, delle preoccupazioni generali. Parlare vi farà bene e aiuterà la vostra relazione a superare un momento di crisi. I single potranno impegnarsi in nuove conoscenze ma purtroppo non si riveleranno durature. Lavoro. Il lavoro sembrerà attraversare una fase di stallo ma non scoraggiatevi per questo. Per molti ci saranno alcune indecisioni su quale proposta di lavoro accettare, ma è fondamentale non prendere decisioni affrettate. Quindi, riflettete e non agite d'impulso se volete raggiungere determinati obiettivi. Scorpione. Amore, in questa settimana di marzo sarete degli ottimi comunicatori. Saranno in tanti a chiedervi consigli e voi sarete ben felici di aiutare chiunque avrà dubbi e chiederà un parere. In amore tutto scorrerà tranquillamente, l'intesa fisica sarà ancora al top.
Per i single non è il caso di azzardare a fare nuove conoscenze. Lavoro. La situazione lavorativa è molto tranquilla, tuttavia non siete soddisfatti di quanto avete ottenuto e questo vi porterà a un po' di nervosismo. Il miglior modo per scaricare la tensione è impegnarvi al massimo e accettare qualche consiglio da chi ha più esperienza di voi. Sagittario. Amore. Le stelle preannunciano giornate di alti e bassi, passerete dal buon umore al pessimismo e Mercurio opposto non vi aiuterà in questo. In amore sarete un po' agitati, discuterete con il partner. Qualcuno potrebbe non essere più disposto a sentire le vostre lamentele. Buon fine settimana per i single, nuovi incontri in arrivo. Lavoro. Sul lavoro ci saranno ritardi e alcune situazioni saranno sospese o rimandate. Potranno nascere dei conflitti tra voi e i superiori, che però potrete appianare con il buon senso. Buone proposte lavorative si affacceranno nella vostra vita, dovrete solamente coglierle al volo e non farvele sfuggire. Capricorno. Amore. In famiglia questa settimana mostrerete il vostro amore e sarete concreti e determinati. Tuttavia, potranno nascere dei litigi che, con molta facilità, saranno risolti verso il fine settimana. Il partner invece sarà più innamorato che mai e si dedicherà completamente a voi. Buone notizie per i cuori solitari, è tempo di trovare l'anima gemella. Lavoro. Grazie all'appoggio di pianeti come Marte e Giove nel segno, sarete una guida importante per i vostri collaboratori o colleghi di lavoro. Le cose vanno discretamente e potrete anche concedervi dei giorni di relax. Con il buon umore che vi contraddistingue riuscirete a sistemare tutti gli impegni. Acquario. Amore. Gli astri questa settimana indicano che molti di voi stanno attraversando una fase di riflessione, di introspezione importante che porterà presto buoni risultati. Chi andrà incontro ai cambiamenti con serenità otterrà ciò che desidera. Venere in opposizione vi renderà meno presente con il partner. I single potranno fare buoni incontri ma non saranno definitivi. Lavoro. La settimana preannuncia novità interessanti nel settore lavorativo, ma non dovrete guardarvi indietro. Dovrete invece pensare al vostro futuro, puntando su nuove collaborazioni e occasioni da prendere al volo. Potranno esserci alcune difficoltà ma sarete capaci di gestirle al meglio. Pesci. Amore. Amore in primo piano per i nativi del segno. La relazione di coppia procederà al meglio e potranno esserci tante serate all'insegna della passione che si riveleranno bollenti. Tuttavia, in questa fase di alti e bassi l'umore potrebbe cambiare senza un motivo ben preciso. I single che si sentono soli nel fine settimana troveranno di che svagarsi. Lavoro. L'inizio di settimana sarà piuttosto turbolento ma non saranno questi giorni a scombussolare la vostra vita. Il lavoro accrescerà la tensione già presente nel vostro animo. In questo ambito sarà necessario concentrarsi solo sugli impegni e non lasciarsi trasportare dalle discussioni. Molti di voi inizieranno un nuovo percorso di studi o approfondiranno gli argomenti di loro interesse.